Musica Collegare queste due mosse sarà difficilissimo Ma ci provo Devo avere davvero tanta forza di braccia Cosa che non ho e mi rende il tutto molto più difficile Ok qui sono stato più lento ma più fluido Cerchiamo di combinare velocità e fluidità Anche se è difficile ma ci provo Alla prossima Devo essere più fluido Questa mi è piaciuta Molto molto bene Alla prossima Alla prossima Alla prossima